tu ce l'abbisci eh? ok tranquillo dai dai dobbiamo stricterlo al posto c'è la via scendiamo vamo dai casara resta uguale marco gira dai gira ah dobbiamo, dobbiamo aggiungerci o la? io ho messo qui ma sarò che si sa con una rotosuola io te vado girare va stiamo volendo noi già partiamo stiamo aspettando a te allora vado a fare una carriera e c'è il barco che sta facendo un filmino ah si? si si è preciso stiamo volendo non è ancora no lo stesso non lo stesso ma lo stesso ma come è con una manialla? bora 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 vabbiamo vabbiamo vabbiamo